da sotto devo partire sempre qua mi fermo sempre qua cazzo e dove vai? non devo più venire qua cazzarola oh sempre nello stesso posto mi fermo sempre lì cazzarola di terza ma ci sono arrivato ok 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 Grazie a tutti. Mi sa che lo sfogliarmi è troppo caldo. Sì, no, devi stare, devi andare, non devi, devi tenerla sempre morbida e lasciarla correre giù. La salita là ma poi diventa stretta, sempre stato lì così. Fermati, fermati che mi ruba spampi dopo. Poi cosa basta, è caduto ancora. Poi, vai che buona. Poi, vai che buona. Un cavallo indigerito. Ho sentito. Ho sentito che era in quarta. Il vito è straitipato. Certo. Posso spegnere? Posso spegnere? Adesso arriva. Adesso arriva.